Salve, è giovedì ed eccoci con un altro straordinario cortometraggio. Questa volta è I Maccheroni di Raffaele Andreassi, cineasta straordinario. Ha realizzato alcuni lungometraggi, ma soprattutto ha realizzato molti documentari anche sull'arte. A lui si devono tre preziosissimi documentari su Antonio Ligabue. Su questo artista così unico, così differente. Bene, Andreassi negli anni 50 andò a incontrarlo e per tre volte riuscì a riprenderlo. Ed è un documento eccezionale, ecco, che assieme all'interpretazione di Flavio Bucci, assieme al recentissimo film di Giorgio Diritti, che prima o poi vedremo in sala con l'interpretazione di Elio Germano, ci consentono di ritrovare pienamente questo artista straordinario. Ma questa volta Andreassi ci porta alla fine degli anni 50 sul Gargano, in una Puglia mediterranea molto lontana, molto diversa dalla Puglia di oggi. E questo è un documento preziosissimo, perché Andreassi sa essere un grande realista, ma anche un grande etnografo, un grande narratore, un grande poeta, e mette al centro della storia la fame e l'importanza del pranzo domenicale. E ha un'idea, un'intuizione, quella di trasformare questo cortometraggio in una ballata, grazie alla voce dell'ultimo cantastorie di Matteo Salvatore, che era proprio un grande cantante, musicista del Gargano, che accompagna tutte le immagini e dà voce e ritmo a queste immagini, riportandoci nel mistero e nella sacralità di quel rito domenicale. E poi voglio ricordare la fotografia, questa fotografia in Ferrania Color che ci riporta immediatamente negli anni 50, che è firmata da Enzo Barboni. 11 anni dopo, nel 1970, diventerà un regista di straordinario successo, cambiandosi il nome, si chiamerà Ebi Kluscer e sarà il regista della fortunata doppietta dei Trinità. E poi, come si fa con le canzoni, vorrei dedicare questo piatto fumante di maccheroni a tutti i sanitari, a tutti i medici, a tutti gli infermieri che ci aiutano in questa lotta terribile, in cui siamo immersi in questi giorni. Grazie, grazie di cuore. Alla ricerca di elementi per costruire i nidi. Da queste parti la gente cattura le rondini che sono utilissime per liberare le case dalle invasioni di formiche. Sui tetti, nei caffè, in piazza o sui gradini delle chiese, fra ombra e luce, tutti sono in attesa dell'ora del pranzo e del piatto forte che onora la domenica. I maccheroni. Una vecchia canzone pugliese dice: chi muore muore, chi campa campa, basta che ci sia un piatto di maccheroni con la carne.
nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi, mamma mora. Un nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi. Così la domenica senza la pasta col sugo è una domenica che non vale niente. I maccheroni col ragù denso e profumato vengono covati per una settimana intera. Sono il colore della festa per chi vede tutti i giorni il pane, le fave e una goccia d'olio. Chi mora mor, chi campa campa, e un piatto de maccarone con la carne. Chi mora mor, chi campa campa, e un piatto de maccarone con la carne. Nanak nanak gigi, nanak nanak gigi. Mangiare i maccheroni è come restare fuori da una festa che interessa tutti. La domenica diventa un giorno come gli altri. Qualche volta capita e la delusione è forte. E poi è l'odore dei ragù del vicinato che acuisce la nostalgia. Un nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi, mamma mora. Un nanak nanak gigi, un nanak nanak gigi. Un nanak nanak gigi, i mamma mora. Chi mora mor, chi campa campa, e nu piatto de maccarune con la carne. Queste parti non potrebbe uscire dopo il pranzo domenicale senza mostrare il musetto sporco di sugo. Se lo indicherebbero col dito gli altri ragazzi ed egli si sentirebbe veramente avvilito.
Qualche volta, chi per motivi di famiglia non può gustare il suo bel piatto di maccheroni con la carne, si fa prestare un po' di sugo da un amico intimo che sa mantenere il segreto e si sporca il viso in modo convincente. Qualche altra volta, come nel caso della nostra storia, il bambino rimasto senza maccheroni si arrangia con un po' di conserva e la dignità è salva. Si tratterà di aspettare con un po' di fortuna la prossima domenica.